Per me si va nella città dolore. Per me si va nell'eterno dolore. Per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore. Fecemi la divina modestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterna duro. Lasciate la mia speranza, voi che entrate. Queste parole di coloro vidi io scritte a sua una porta, perché io, maestro, il senso loro è duro e devi a me come persona corta. Qui si conviene lasciare ogni sospetto, ogni vita conviene che qui sia morta. Noi siamo venuti al luogo, vi t'ho detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi con la sua mano la mia chiuse, con lieto volto, con Dio che mi fortale, mi mise dentro alle segrete porte. Quivi sospiri, pianti e alti guai, risonava anche guai e senza schede, perché io ero cominciato nella granata. Diversi amici, orribili favelle, parole di dolore, accenti di ira, voci alte e fioche e suono di mano con egli facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta, come la riga. Quando tu lo costi, e io, che avea per loro la testa cinta, dissi, maestro, che è quel che io odio, e che gente è che par nel cuore si tinta? Ed egli a me. Questo misero modo tenno l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate solo a quel cattivo coro degli angeli che non furono ribelli, né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccia il cielo per non esser men belli, nello profondo inferno li riceve, che alcuna gloria i rei avrebbe perdelli. Papè Satana, Aleppe. Papè Satan, Aleppe. Papè Satan, Aleppe. Thank you.
Thank you.
per correre migliorando, alza le vele, ormai la navicella delle mie genitori, e lascia il mondo sì, ma sì, e canterò di quel secondo regno, dove l'umano spirito si purga e di salire al cielo diventa degno. Ma qui la morta poesia resurga, o sante muse, poi che vostro sono, e qui cambio te alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono di cui le picche misere sentino lo colpo tal che ti sperai perdono. Dolce color d'oriental zaffiro, che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro infino al primo giro, agli occhi miei, ricominciò di letto tosto, che uscì fuor dell'aura morta, che m'avea contristati gli occhi e il petto. Lo bel pianeta, che d'amar conforta, faceva tutto ridere l'Oriente, velando i pesci che erano in sua scorta. I mi volsi a man destra e puosi mente all'altro polo e vidi quattro stelle. Non viste mai porca la prima gente. Goder pareva il cielo di lor fiamme. Oh, settentrionale vedo così. Poi che privato sei di mirar quelle, com'io da loro sguardo fui partito, un poco meno volgendo all'altro polo, là dove il carro già era spento, vidi presso di me un veglio solo, degno di tanta reverenza di vista, che più non dea padre alcun figlio. Lunga la barba e di pel bianco mista portava, a suoi capelli simiglianti, de quai cadeva al petto doppia vista. I raggi delle quattro luci sante pregiavano sì la sua faccia di lume, chi il vedea come il sol fosse davante. Thank you.
seguiti dietro la tua vecchia che cantando varca. Tornate a rivedere i vostri viti. Non ripetete il tempo che forse, perdendo me, rimarreste sbagliati. L'acqua che io prendo già mai non si corse, mi nega e conduce in Apollo, e nove muse mi dimostrano l'orso. Ora, come i colpi delicati rai della neve, prima nudo il soggetto, e dal calore e dal freddo primario, così rimaso te e l'intelletto, voglio informarti luce sì vivace, che ti tremolerà nel suo aspetto. Dentro dal cielo della divina pace si gira un corpo nella cui virtute l'essere di tutto suo contento giace. Dal centro al cerchio, e sì dal cerchio al centro, muovesi l'acqua in un ritondo vaso, secondo che è percosso fuori e dentro. Nella mia mente fece subito caso questo che dico, sì come si tacque la gloriosa vita di Tommaso, per la similitudine che nacque del suo parlare e di quel di Beatrice, a cui si comincia dopo lui piacque. A costui fa mestieri, e noi vi dice, né con la voce né pensando ancora, d'un altro vero andare alla radice. Ditemi, se la luce onda si infiora vostra sostanza, rimarrà con voi eternamente, sì come l'è ora? E se rimane, dite come, poi che sarete visibili di fatti, esser vorrà, che al veder non vi noi. Come la più letizia, pinti e tratti, alla fiata di quelli che vanno a rota, levano la voce e non levano gli altri. Così, all'orazione pronta e divota, i santi cerchi mostrarono nuova gioia nel torneare e nella lilla nota. Qual si lamenta perché qui si voglia per vivere con lassù, non vide qui lo refrigerio dell'eterna gloria, quell'uno e due e tre che sempre vive e regna sempre in tre e due e uno, non circoscritto e tutto circoscrive. Tre volte era cantato da ciascuno di quegli spiriti, con tal melodia che ad ogni merito sarebbe giusto muro.
sole.